e con le mani, con le mani, con le mani, ciao ciao, e con i piedi, con i piedi, ciao ciao e con le tette, senta, con le tette no mi diventico sempre a fare questa canzone, benvenuti ai consigli dell'Oriata abbiamo già l'album pieno di querele, adesso glielo mandiamo i consigli per gli acquisti che vi cambiano la vita ciao Gianna Penios, come state? Non mi rispondete mai quando ve lo chiedo Noi stiamo bene, lei mi sembra un po' sopra le righe Oggi le donne hanno tante faccende da sbrigare I figli, i mariti, i cani, la cucina E non ce la fa mica, poverine, vero? Ma da sempre questo Io stessa, sapete quante volte non riuscivo neanche ad andare da Fabio Fassio Perché avevo il bucato, le lasagne Vabbè, adesso chi se ne frega Oggi la mia vita è cambiata da quando ho scoperto il prodotto che vi sto presentando Io ho paura Eccolo qua, gli schiavi dei fratelli Pagini Ma se vanno proprio gli schiavi Guardi gli schiavi, a parte che Garantisce Oriassa Garantirà, ma non mi sembra proprio sto Non è che è scaduto questa, guardate la data di scadenza Dici che sei scaduto, sei zitto Perché sembra un po' andato a male Come sta zitto, non ho detto niente, poverino Allora, so già che cosa mi state per dire, che è illegale Che la schiavitù è illegale Veda lei No, no, allora, anche i mestoli di legno in cucina Non si possono usare perché dicono che tengono lo sporco, il rudo Sì, è un po' diverso Però ce li abbiamo tutti, anche voi Invece eccolo qua Ma guardi com'è triste poi Uno schiavo dei fratelli Pagini Top di gamma, si chiama anche Ozzy Ma questo sarebbe il top di gamma Sì, va bene A cosa le serve uno schiavo? Allora, grazie della domanda Allora, io gli faccio raccogliere il cotone in giardino ad esempio E già non è una bella immagine Già lo facevano e faceva orrore Sì, ci faccio fare questi vestiti E poi anche questa collana Come è la collana? Sapete da dove arrivano tutte queste pietre? Da dove arrivano? Dalla mia miniera E chi l'ha scavata? Lui Sì, il mio schiavo, bravo schiavo Per fortuna lei stava scherzando Adesso vai via, eh Cosa? Vai via, eh Ma così lo tratta? Ho visto lei che bacia lui Ma senta Allora, gli schiavi sono ottimi Anche quando non sai che cosa regalare a Natale Ma cosa sta dicendo? Allora, i compagni di classe di mio nipote Ottavio, no? Giocano con il leggo, no? Il leggo, sì Fanno le riproduzioni del Colosseo E della Torre Eiffel Allora io all'Ottavio Ci ho regalato lo schiavo dei fratelli Pagini E ora c'ha le piramidi vere in giardino Ottavio, vieni qua a dircele ai signori Vieni Ma lo lasci dov'è, Ottavio Non vuole mai venire Allora, se chiamate ora, ricevete subito In omaggio Lui E cos'è? Eccolo qua Ah, lui che bacia lei Certo Battacchio Battacchio La versione preview Allora, lui è uno schiavo super accessoriale Buona con le mani C'ha un optional sulla pancia C'è Gli addominali Sì, va bene E ora, vai via caro, andiamo via, vai Però lo tratta diversamente, eh A far l'amore Ma senta A far l'amore Se è per caso che adesso è il mondo C'è l'amore C'è l'appascio C'è l'amore C'è l'amore